Non cercare mai di dire il tuo amore, amore che non può essere mai detto. Il gentile soffio si muove in silenzio, invisibile. Dissi il mio amore, già, dissi il mio amore. Il cuore le ha persi, tremando, gelando, in orrenda tema. Ah, lei, lei se ne andò. Appena mi lasciò, un viandante passò, in silenzio, invisibile. Gli bastò un sospiro. La prese.